Senti Johnny, veni qua, Dio boh Johnny 3 a 1 Bravi, buoni, verdi, è giunta e amora Bravi, coglioni, buona, è giunta Venti, è andato via, ha detto bravi, coglioni, è solo a chiudersi No, no, qua Bravi, coglioni Seba, seba, hai fatto via Sì, ma lo so, cioè Oh Eh, me la pesa, me la pesa, me la pesa, me la pesa bene Balla con la gola Balla con la gola Sì, lo so, lo so, infatti, ho attaccato adesso Balla con la gola Sì Da un minuto Aspetta, questi qua Sono bravo, bravo Poveri tifosi del Rubano Oh, sono in otto, Rubano Vadonna Numero otto Guarda Grigo, vento, Dio boh Pessimo, Dio, pessimo Grigo Grigo, proprio Sì, sì, sì Sono messi male, sti qua Chi è quello? Aspetta, aspetta, caccia di pulizione Troppo alta, la palla è in mezzo Basta, aspetta Chi chiude